Livorno, dove ha vissuto fino al 1990. E dopo gli studi classici, appunto, si inserisce nel mondo dell'arte con studi privati presso grandi maestri toscani, quali il fiorentino Pila De Giorgetti, l'incisore Carlo Guarnieri e il maestro livornese Voltolino Fontani. Dopo gli anni 70 entra a far parte del mondo della poesia. E nel 1995 finalmente arriva qua a Firenze da noi e diventa appunto parte integrante del mondo artistico intellettuale fiorentino. E fra le sue numerose pubblicazioni, fra i suoi testi scritti, ricordiamo Ode al vino, Toscana cave canem, Un soffio di vita, Entro l'arco del mio giorno, Amoreggiandone, tra l'altro c'è una bellissima poesia, non so se è presa da questo, c'è un testo anche stasera, Amoreggiandone, poi Agresti fiori per la Repubblica. Nel 2001 ha ricevuto il secondo premio al concorso La Diligence. Nel 2003 a Pistoia ha vinto il premio culturale Alla Toscana per la diffusione della letteratura e della poesia nel campo della bellezza e di grande intelligenza. Nel 2008 il libro Un soffio di vita ha ricevuto il primo premio al premio Val di Magra Roberto Micheloni. Poi nel 2012 ha anche ricevuto il premio Fiorino d'Oro per la poesia inedita. Mi premeva anche ricordare che Lilli ha costituito un'associazione culturale, la Pergola d'Arte, qui a Firenze, ne è la presidente, ed è la titolare del premio letterario Lilli Brogi Firenze, la Pergola d'Arte, e ormai da 12 anni dirige l'omonima galleria. Quindi niente, io era solo una piccola introduzione, poi passo subito la parola a Lilli per sentire alcune cose da lei, perché ci racconti la sua esperienza, ci dica come è nato il libro, ci dica come... Scusa, stavo leggendo anche da lontano. Possiamo... No, questa è la continuazione, quindi De Mario si fa la scaletta di tutta la serata e quindi era il continuo. No, niente, allora volevo dire che naturalmente uno nasce commerciante, uno nasce dottore, uno ha delle tendenze, poi la vita e le frequentazioni accrescono le potenzialità dell'individuo. Io, vivendo la vita che ho vissuto, una vita molto bella, molto già lunga, perché non ho 20 anni purtroppo, mi sono ritrovata accanto a persone che naturalmente hanno influito sul mio estro artistico e ne sono molto grata, perché fin da giovane ho... In famiglia avevo la mamma musicista, poi una sorella pittrice. L'arte in casa mia era di famiglia. E forse anche questo, poi a Livorno tutti dipingono, anche dalle persone più inimmaginabili, tutti fanno il suo quadretto. Le signore di Arles, uscite dal quadro, sfilano ancora strette negli abiti riciclati e stinti. Sono per strada. I ricordi sono tanti. Sostengono per il braccio vecchi tremolanti. Sono badanti. La gente ignora il loro lavoro. Illusioni per un pane amaro. Badante venuto dall'est, un altro dalle Filippine. Personaggi coraggiosi si nutrono di lacrime e ricordi, accompagnano uno sconosciuto, pochi sorrisi per pochi soldi. Deleghiamo l'ausilio per i nostri vecchi a riposo, da noi stessi a loro negato.
tempi di attesa, in attesa che il tempo scandisca la fine del vostro lavoro. Il genero vuole la sua libera vita. La figlia pensa alla sua famiglia perfetta, la casa in ordine, tutto lucente, questa la vita bella. Lavori strutturati per tutti, non badanti per accompagnare la vita che muore. Chi ci precede deve arrivare per mano in compagnia dei parenti verso l'ultimo caso dorato, lontano. Amoreggiandone, ombrosi cipressi, pini silvestri, fra visioni campestri, riempio i polmoni ed il corpo di profumi, celesti visioni offerte al pensiero della memoria. Il percorso della mia vita io lancio alla storia di un mondo presente mai perduto, attraverso gli odori, gli umori, i sentimenti che amoreggiandone mi appartengono. La gatta. Rotolavi sull'erba verde, desiderio d'amore il tuo. Ti sorrido disperatamente. Giocattolo vivente, vissuto nell'età felice mia, fino alla maturità feconda. Tu, uscita dalla borsa di paglia di una maga, per dar forma al mio divenire madre, che protegge orma di vita a suo sentire. Ti amo, ricordo piccolo, scuro, che lambivi la mia piccola ferita, decisa a sanare il mio dolore. Volge il giorno, i giorni, ferite aperte, non le conto. Il tuo ricordo amoroso le richiude. Mi insegni a correre felice come allora verso la vita ai suoi richiami. Papaveri rossi. La mia prima infanzia all'odore del fieno tagliato, a visioni notturne di lucciole in volo, gialli lumini affollati nel nero cielo, il terreno a cespuglietti di grano maturo rimasto al suolo. Papaveri rossi, sfuggiti alla falce, variopinti sogni di me, donna bambina, per un futuro rossetto, anelante di gioie terrene, che al cielo avvicina.